Una volta il semaforo che sta a Milano, in piazza del Duomo, fece una stanezza. Tutte le sue luci, ad un tratto, si tinsero di blu e la gente non sapeva più come regolarsi. Attraversiamo o non attraversiamo? Stiamo o non stiamo? Da tutti i suoi occhi, in tutte le direzioni, il semaforo diffondeva l'insolito segnale blu, di un blu, che così blu il cielo di Milano non era stato mai. In attesa di capirci qualcosa, gli automobilisti strepitavano e strombettavano, i motociclisti facevano ruggere lo scappamento e i pedoni più grossi gridavano. Lei non sa chi sono io! Gli spiritosi lanciavano frizzi. Il verde se lo sarà mangiato il commendatore, per farci i nuovi letti in campagna. Ed osso l'hanno adoperato per tingere pesce giardini. Col giallo, sapete che ci fanno? Allungano l'olio d'oliva. Finalmente arriva un vigile e si mise lui in mezzo all'incrocio, a disticare il traffico. Un altro vigile cercò la cassetta dei comandi per riparare il guasto. E tolse l'acqua a dente. Prima di spegnersi, il semaforo blu fece un tempo a pensare. Poveretti, io avevo dato il segnale di via libera, per il cielo. Se mi avessero capito, ora tutti saprebbero volare. Ma forse è mancato il coraggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.